Eccoci sul lago di Garda. La sequenza, prima dei titoli di testa del film Quantum of Solace del 2008, prevede un adrenalinico inseguimento la cui prima parte è ambientata sul più grande lago italiano, in continuazione con quanto visto alla fine del film precedente, Casino Royale, anche se in realtà si trattava di un altro lago. Non era il Garda, bensì il lago di Como. Ma tutto questo è normale nel magico mondo del cinema. Ed è incredibile quanto sforzo sia stato impiegato per girare solamente 1 minuto e mezzo di film. Le riprese si sono svolte prevalentemente sulla costa occidentale, tra Tremosine e Limone, ad eccezione di queste scene, filmate invece sulla costa nord-orientale. Ma torniamo pure sul versante opposto. Appena Bond imbocca la strada della Forra, avviene lo stacco nel montaggio del film e ci spostiamo subito in Toscana. Ed è un vero peccato perché questo tratto è davvero spettacolare e scenografico e avrebbe meritato di finire in un film di 007. Se vi trovate nei dintorni vi consiglio di non perdervelo. Riconoscerete questa galleria che è l'imbocco della famosa strada della Forra. Qui si infila l'Aston Martin. In questo angolo, nell'imbocco di questa galleria, c'è una scena con dei carabinieri. Gran parte dell'inseguimento è stato girato su questa strada, la Gardesana occidentale. Una strada che per fortuna non è tanto trafficata a quest'ora del mattino, questa mattina estiva. Per quella che è probabilmente la scena più bella d'azione di tutto il film Quantum of Solace. Centrale da 48, segnalo Aston Martin grigia seguita da un'Alfa nera in direzione delle cave. Esplosi colpi di arma da fuoco. Ok, terminata la sequenza sul lago di Garda ci spostiamo a sud, a quasi 300 km di distanza, qui, nel parco delle Alpi Apuane. Siamo in Toscana e riconoscerete infatti le due gallerie sullo sfondo. Praticamente da quando i carabinieri iniziano a inseguire 007 ci ritroviamo qui, al Passo del Vestito, a 1151 metri sul livello del mare. Aston Martin grigia seguita da un'Alfa nera in direzione delle cave. Esplosi colpi di arma da fuoco. Abbiamo infrazione 231, Vediamo i carabinieri partire da qua. Una volta era posizionata una cabina del telefono. Questa è la piazza parcheggio all'ingresso del piccolo paese di Altagnana. Anche la seconda parte di questa sequenza, da quando ci spostiamo nel parco delle Alpi Apuane, dura solamente un altro 1 minuto e mezzo di pellicola. Da questo punto le automobili scendono tra le famose cave di marmo di Carrara. Per la precisione si tratta delle cave di Fantiscritti. La sequenza termina in questo punto. Riconosciamo infatti questa costruzione, la vediamo di nuovo, e un'auto precipita giù di qua. Dopodiché ci ritroveremo magicamente a Siena, di nuovo a circa 200 km di distanza, sempre a sud. Ma per l'analisi dettagliata delle location senesi vi rimando a un altro episodio, che ho pubblicato circa un anno fa.
La sequenza prima dei titoli di testa, in questa occasione, rappresenta veramente un ottimo esempio di cinema d'azione, in un montaggio serratissimo dove ogni inquadratura è scrupolosamente studiata e magnificamente eseguita. Anche se le meravigliose località italiane che vi hanno fatto da sfondo meriterebbero una visita ben più lenta e tranquilla, al fine di godersi al meglio questi fantastici paesaggi. I panorami del lago di Garda, ad esempio, sono mozzafiato da qui, dalla terrazza del Brivido a Tremosine. Mentre il modo più immersivo per visitare le cave di marmo di Carrara è sicuramente a bordo dei fuoristrada 4x4 che portano fino a 1000 metri di altitudine, in cima a queste montagne, patrimonio dell'UNESCO e unica fonte al mondo del celebre marmo. Da 48, segnalo Aston Martin grigia seguita da un'Alfa nera in direzione delle cave. Esplosi colpi di arma da fuoco. Abbiamo l'infrazione 231, coincidenza di 2 esecuzione. E anche per questa volta è tutto. A presto, con nuove location bondiane.